Il Dito Se vi corse proprio in questo stato, Angela Ma c'è Ignazio, deve fare i conti con Ignazio Lui mi protegge, sai Angela Io prendo la bomba e faccio saltare tutto per aria Senti, per liberarti dalle macerie Noi dobbiamo rimpuntellare una parte della galleria E questo lo possono fare solo gli operai che arrivano domani Domani? Ma che domani è domani? Chiamate subito i pompieri, chiamate la croce rossa, chiamate l'esercito Ma possiamo aiutare, vero, Jimmy? Sì, io bravo lavatore e asciugatore di piatti E papà bravissimo scopatore Scopante, meglio Lascia perdere, Jimmy, poi ti spiego, eh Non ridevo per te, ridevo per il tuo italiano Che è un po', diciamo... Comico Divertenti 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 Divertenti